9 giorni dopo l'omicidio di Marco Mameli, il 22enne di Il Bono, ucciso a Barisardo nella notte tra sabato 1 e domenica 2 marzo, l'assassino non ha ancora né un volto né un nome. A lanciare un appello disperato sui social nella speranza di smuovere le coscienze è la madre del giovane, Simona Campus. Vi supplico, abbiate coraggio, ha scritto ieri pomeriggio su Facebook. Marco non c'è più e noi stiamo ancora aspettando chi ha visto, sa la verità. Non siete voi responsabili, ma con il silenzio diventate complici. Vi prego, fatevi avanti. L'appello, rilanciato anche dalla fidanzata del 22enne, si inserisce in un contesto in cui, nonostante le indagini degli agenti del commissariato di Tortolì, ancora nessuna testimonianza ha permesso di identificare l'assassino, che ha colpito Mameli con 3 coltellate, una al cuore, una al fegato e una al costato. Tuttavia potrebbe esserci una svolta nelle indagini grazie al possibile ritrovamento dell'arma del delitto, con cui il killer, come confermato dall'autopsia, ha agito senza lasciare alla vittima il tempo di reagire. Nei giorni scorsi gli inquirenti hanno sequestrato diversi coltelli, sottoponendoli a esami per verificarne la compatibilità con le ferite riportate dal 22enne. Lo stesso accertamento sarà condotto sull'arma ritrovata ieri dagli agenti del comando di Tortolì. Intanto giovedì Giampaolo Migali, 25enne di Girasole, comparirà davanti al magistrato titolare dell'inchiesta Giovanna Morra e alla procuratrice di Lanusei Paola Del Monte. Il giorno dopo il delitto Migali ha ammesso di aver ferito Andrea Contu, 26 anni, di Il Bono, coinvolto nella stessa rissa che ha portato alla morte di Mameli. Tuttavia Migali, indagato per lesioni e porto abusivo d'arma, si professa estraneo all'omicidio.